Sta parlando al servizio. L'attacco centrale. Battiato. Sì, di Battiato ad ottenere il 17° punto, 20-17. E si prepara Balsamo al servizio. Su Luciano Mille, non al meglio alla sua ricezione. Puntorieri per Dionisio Di Pasquale, buono il suo attacco, tiene Ruggeri. Balsamo Doppia di Balsamo. La doppia di Balsamo a regalare il 21° punto. Certo Balsamo è arrivato su questa palla, ma era una palla molto bassa. Era una palla molto bassa e non è riuscito ad alzare come voleva. Marco Pugliatti al servizio per la Jolly. +1. Pallone molto teso. Di nuovo. Tocca la rete il muro della Jolly. Sì. 18° punto della formazione ospite. 21-18. Bonsignore al servizio. Sì. Bella la sua spin su Puntorieri. dove deve correre Pugliatti, rimanda dall'altra parte, free ball per Aci Castello che viene sfruttata con un tuffo con Saglimbene. Si era tuffato Puntorieri, accorcio alle distanze. 21-19. Occhio, forza, occhio alla ricezione di Puntorieri, perché è stato preso di mira e lui sotto pressione non sta riuscendo a ricevere al meglio. 21-19. Vediamo Bonsignore in spin di nuovo, sì. Questa volta su Dionisio che tiene bene. Dionisio si propone, tocca il muro, attenzione, c'è Puntorieri che tiene, alzata di 1000, tocco del muro ma c'è a fondo. Copertura a fondo, è una brutta non ce la alzata. fa dopo una difesa a fondo campo del numero 11 Bonsignore. Non riescono a costruire quelli di Aci Castello. 22-19. Dionisio Di Pasquale a parlare con il mister Tomasello, che fa sentire di nuovo il Pallaponini. Vediamo chi prenderà di mira. Dionisio Di Pasquale, non una spin per lui ma una flot. Pallone regalato, ma no, Pugliatti non l'ha e Murato invece. Poi monster block dalla coppia Saglimbene e Battiato. Mancanza di lucidità di Francesco Pugliatti. Ha regalato questo pallone. 22-20. Cambia al servizio, esce il centrale Battiato ed entra il numero 4 Vitale. Vitale, sì, era già entrato. Vediamo Vitale come sfrutterà questa occasione al servizio. Preso Luciano Mille. Francesco chiamato ora. Balsamo. Pallonetto. Pallone che non viene recuperato alla fine. Un po' in confusione. Cascano come Birilli. Sì, infatti, un po' in confusione. Aci Castello. 23-20. Si deve asciugare il campo dell'Aci Castello. Dopo ovviamente tutti questi recuperi a terra. Avanti di 3 la Jolly qui al Pallaponini 5 fronti, sotto però di un set. Mentre vediamo inquadrato Stefano Diana pronto al servizio. Stefano Diana teso, sì. Balsamo cerca il suo centrale, buona la copertura della Jolly. Il tocco del muro, primo set point per la Jolly. 24-20.
4 i set point a disposizione della Jolly per portare questo set. Ancora Stefano Diana al servizio. Non al meglio alla ricezione. Out! Out! Ed è 25-20. È il primo set vinto della Jolly in questo campionato. Finalmente vediamo esultare di gioia i nostri ragazzi. 1-1 e palla al centro, come si direbbe a calcio, ma in questo caso palla a fondo. E quindi ristabilita la parità al Pallabonini. Questa che stiamo vedendo è la classifica del girone H Serie B. Vediamo in prima posizione la corazzata delle Toianni a punteggio pieno, 9 punti, che in questa giornata riposa. Poi seconda posizione Palermo a 8 punti, terza posizione Aci Castello a 6 punti, la scorsa giornata ha riposato come la Jolly e quindi anche l'Aci Castello a punteggio pieno, 2 su 2. Quarta Aquila Bronte a 4 punti, poi Partinico sempre 4 punti, Barcellona 3 punti, Tonno Callipo 3 punti, ottava Papiro 2 punti, poi non è decima e 11ª squadra da ripescare 01, 02, 03, 12ª, 13ª e 14ª la Jolly con Volley Catania e Gube Volley Catania a 0 punti. Abbiamo visto anche le due zone di campo, quella della Jolly prima, quella degli ospiti, poi ci risiamo, squadre nuovamente in campo, vediamo se ci sono cambi nelle formazioni. Penso di no. Per la Jolly Mille, Pugliatti, Francesco e Marco, Di Pasquale, Orlando e Puntorieri, che si scambierà con Santa Croce, altro centrale Stefano Diana. Poi Luciano Milla alla battuta. servizio ricevuto bene dalla formazione ospite.
Pugliatti dall'altra parte per Dionisio Di Pasquale, Era era un out. pallone difficile. Sì, era troppo lunga. E quindi primo punto. Dall'Aci Castello. Con Arezzo al servizio. Non ci sono stati nemmeno cambi. È tornato Arezzo titolare. Ace per Arezzo. 2-0. Per l'Aci Castello. A servizio ancora Arezzo. Riceve Puntorieri. Marco Pugliatti, attacco centrale di Peppo Orlando, copre Puntorieri. Pugliatti all'indietro verso Francesco Pugliatti. Palla che si ferma sul nastro. Terzo punto. Sì, 3 svarioni della Jolly. Sì. E ancora Arezzo al servizio, che prima era stato lasciato a far riposare. Era entrato Bonsignore. Dionisio Di Pasquale per la Jolly a cercare il primo punto. Pugliatti, ancora Dionisio Di Pasquale. Monster Muro block. piazzato. Monster block su di lui. Sì, c'era il muro già alla prima. C'è da cambiare gioco, ma Pugliatti era servito male. Si trovava Quindi 4 punti consecutivi. quasi in posto 4. Ancora Arezzo su 1000. Pugliatti, la smissa verso Dionisio Di Pasquale, che stavolta no, nemmeno stavolta. Del tocco. Pallone out. 5-0 per l'Aci Castello. Time out ovviamente chiesto da mister Tomasello. La costruzione inizia dalla ricezione. Ricezione non al meglio in questi 5 punti. Vediamo la formazione 5 brondese inquadrata con mister Tomasello a continuare a dire ai suoi di dare tutto. Arezzo. Giano Mil a ricevere, Peppe Orlando che viene murato, doppia di Marco Pugliatti. Non è riuscito a sollevare il più possibile il pallone dopo il primo tocco. Cambio sul 6-0 dell'Aci Castello. Esce Marco Pugliatti e rientra Domenico Laurendi. Vuole ritrovare un po' di lucidità a smistare il gioco mister Tomasello. Questa formazione dalla Jolly. Arezzo ancora al servizio, riceve 1000. Laurendi all'indietro per Francesco Pugliatti, murato. Altro blocco dell'Aci Castello. 7-0. Serve qualcosa alla Jolly che non riesce a sbloccarsi. Ancora Arezzo. Puntorieri non al meglio, 1000 in bugger verso Dionisio Di Pasquale. Balsamo cerca numero 17. Dionisio Di Pasquale a schiacciare. È la Jolly che trova il primo punto. 1-7.
Comunque Bonsignore ancora in campo nella Castello. Quindi Pricoco è stato sostituito. Peppe Orlando alla battuta, sistema un pallone magnifico. Balsamo, serve il centrale. ottavo punto per la Castello, 1-8. Buona la ricezione dei puntorieri, il pallonetto di Stefano Diana, la costruzione del Laci Castello, Laurendi, e il super colpo di Dionisio Di Pasquale per ottenere il secondo punto. Domenico Laurendi al servizio. Lunga in campo, scende all'improvviso questa palla lasciata sfilare da Ruggeri. Traiettoria molto complicata questa. Sì, hai visto come flottava il pallone, poi improvvisamente ha perso potenza ed è caduto. Ci riprova, questa volta più tesa, riceve male Ruggeri, free ball, vediamo come viene sfruttata. Luciano Mille, Laurendi, dall'altra parte Dionisio Di Pasquale che viene murato, Santa Croce, poi Laurendi all'indietro, Francesco Guglielti in pallonetto. Balsamo, non si intende con il suo centrale che andava verso posto 3. Sì. Dialogano i due ancora, Battiato e Balsamo. Balsamo ci ha spiegato che questa forse era una 7, ti ricordi? Bonina ce lo spiegò 4, qualche 8. annetto fa. Di nuovo errata ricezione di Ruggeri che è in difficoltà sulla battuta di Laurendi. Si ricomincia, altra battuta, altra schiacciata di Dionisio Di Pasquale. Mani fuori ottenuto. E abbiamo moglie e figlio qua vicino, sì, di Dionisio Di Pasquale. C'è il Di Pasqualino Dionisino o il Dionisino. Intanto time out di Aci Castello, quindi già un time out per parte chiamato. Vediamo la formazione ospite inquadrata. Sul 5-8 Jolly che era sotto di 7 punti, 0-7, e adesso 5-8 il punteggio, sotto solamente di 3 punti. Squadre che rientrano adesso in campo. Domenico Laurendi ancora al servizio, vedremo se continuerà a battere sul libero Ruggeri. Facendo il secondo arbitro che si può ricominciare, fischia il primo, Laurendi al servizio, sì, sempre sul libero, con una mano difesa, bravissimo Santa Croce, Santa Croce, mani out di Dionisio Di Pasquale dopo una splendida difesa, una mano. Era buono anche l'attacco di Bonsignore, piccolo di Romina, grandissimo, del gemello di Romina. grandissimo Santa Croce con una mano a tenere questo attacco di Bonsignore. 6-8 Domenico Laurendi riceve stavolta bene Ruggeri, pipe. Ma c'è difesa di Mille, di nuovo un pochino lunga questa palla, ma riesce comunque Dionisio a mandarla dall'altra parte. Esperienza. Balsamo per Bonsignore,
Ricomincia dall'altra parte Francesco e Murato, non c'è peccato. difesa alle spalle di Francesco Pugliatti. Guarda Si sblocca. Guarda dove è caduto il pallone. Alle spalle dei due a muro e al centro tra gli altri due giocatori. 6-9, torna avanti di 3 Aci Castello. Con Balsamo al servizio. Balsamo è la sua fascia. 1000. Primo tempo. E ostacola. 1000 ha ostacolato C'è a Laurendi. Balsamo a Ruggeri. Tallonetto, ma c'è Dionisio Di Pasquale. Costruzione Jolly dopo la copertura. È un 4. Nastro. Sì, Sono una 4. pisata dal secondo arbitro. Era abbondantemente sotto il nastro. Sì. A più 4 ora. Aci Castello. Sempre con Balsamo. Ancora Balsamo al servizio. Su 1000 che riceve bene. Oh, mani out. No, l'hanno presa. Muro Jolly, copertura. Buonsignore, Muro Jolly, ma è completamente out. out. Attacco di Bonsignore di forza. E mister Tomasello che ha fatto cenno di sistemare queste mani a Muro. Muro un po' curvato della Jolly. Ed esce Laurendi. Rientra Marco Pugliatti. La regia manda la grafica di Marco Pugliatti. Ancora Balsamo. Vedi, la Jolly soffre sempre sul suo servizio. Su 1000 che riceve bene Francesco Pugliatti. Fa Va insaccare questo pallone sul muro del centrale Battiato. Gli serviva a questo punto a Francesco Pugliatti per ritrovare un po' di lucidità in attacco. 7-11. Sì, muro staccato da rete, piano di rimbalzo che ha mandato la palla sulla rete. Dionisio Di Pasquale ha appena battuto ed è una bella schiacciata in diagonale del solito Bonsignore, se non vado. Quasi Bonsignore? Quasi La all'angolino. conferma dal replay? Quasi all'angolino questa schiacciata. Sì. Una zona imprendibile. 12° punto Aci Castello. Bonsignore era out. 8° punto Jolly, che adesso il servizio con Stefano Diana. Stefano Diana in zona di conflitto. Costruzione dell'Aci Castello, la copertura dopo il muro. Francesco Pugliatti Cerca costretto. l'angolino, si distende. Torna di là, confusione in campo. Primo tempo pallonetto, punto della Jolly. Doppia di Balsamo? Non l'ho vista. No, Eravamo no, coperti dall'arbitro, No, vediamo no. se si vede qualcosa del replay. Non c'era forse, Vediamo come gira la palla. Gira. Cioè, con lo slow motion gira, immagina. Allora vede bene l'arbitro. 9-12. Bonsignore sotto il seggiolone dell'arbitro. Chiede spiegazioni anche il mister dell'Aci Castello, Ruggeri. Fischia l'arbitro, gioco che può riprendere. 9-12. Stefano Diana al servizio. Di nuovo tenta la lunga ed è forse era out. Stefano Diana è il grande alto, l'ha presa. Poi È alto, Murato. ma era out sicuramente questa palla. Poi Murato, l'attacco della Jolly. 9-13.
Dico no, a Stefano Diana basta alzare un braccio per prendere il pallone. Tredicesimo punto quindi per la C Castello, 9 quelli della Jolly. Vattiato al servizio su Di Pasquale, Pugliatti dall'altra parte per Luciano Mille, si coordina benissimo ma non c'è tocco, palla che rimbalza sul nastro e finisce out. 9-14, ritorna a più 5 la Aci Castello. siamo più o meno come nella situazione iniziale con un blackout della Jolly. Arezzo al servizio, riceve Pugliatti, la schiacciata di Mille. Vattiato era al servizio, perdono. La schiacciata vincente. Non c'è risposta della Jolly. Non c'è muro. Libero di fare quello che voleva. Bonsignore. Ne ha approfittato. 9-15. Cambio per la Jolly. Esce Luciano Mille ed entra Fabio Remo. Quindi mister Tomasello utilizza Fabio Remo per la ricezione. Servizio Aci Castello, Pugliatti all'indietro verso suo fratello che sbuca il pavimento. Bella sì, questa schiacciata. Bella alzata di Marco Pugliatti con il suo centrale vicino, il muro era andato sul centrale, mura 1 quindi su Francesco, e Francesco riesce a mettere a terra. 10-15, proprio Stesso Pugliatti al Francesco servizio. Sbaglia tutto qua. Palla sulla rete, anche perché non sta effettuando più la spin. Una float sulla rete. 10-16. Oh, ace di Saghin bene in zona di conflitto tra Dionisio Di Pasquale e Fabio Remo. Totale blackout della Jolly che torna sotto di 7 punti come all'inizio. Saghin bene, ancora lì, stavolta Fabio Remo riceve. Pugliatti all'indietro per Francesco Pugliatti. Doppia. Sì. 10-18. Molteplici gli errori della Jolly. E ne sta approfittando molto bene la C Castello, che si rivolge verso la panchina perché il mister Tomasello ha chiesto il secondo time out. Dieci a 18. Tornano in campo le squadre, servizio della C Castello, riceve bene Fabio Remo e attacca. Buona la copertura di Ruggeri, il muro di Orlando, costruzione con Arezzo e pallone che sbatte sulla rete. 11° punto quindi per la Jolly. Mentre si prepara Fabio Remo al servizio. (11-18), secondo arbitro fa cenno
Remo può andare al servizio, pallone teso su Arezzo. 4. Schiacciata molto forte, sì, ma sbatte sulla rete. La schiacciata di Sagin bene. Quarto tocco. 12-18, 2 schiacciate consecutive sulla rete per Aci Castello. Vediamo se la Jolly può caricarsi con questi 2 errori avversari. Fabio Remo ancora al servizio, jump flot anche per lui, tesa su Bonsignore, non al meglio, può saltare la Jolly per Orlando. Pugliazzi dall'altra parte per Dionisio Di Pasquale. Ruggeri, che copertura, Doppia e di poi nuovo. Nastro, sì, è doppia di Balsamo. 14esimo punto della Jolly, se non mi sbaglio, no, 13esimo punto. Balsamo, altra doppia per lui, se non mi sbaglio anche quando l'abbiamo incontrato nelle altre stagioni Fabio ne Remo al creava servizio. molte di doppie. Tesa. Sì, solo Marco Pugliatti a muro, ne approfitta Sì, Arezzo. non c'era una buona difesa della Jolly a fondo campo. - 13-19 quindi. Servizio a Castello, teso su Fabio Remo, riceve bene Pugliazzi dall'altra parte per Dionisio Di Pasquale. Che fa insaccare con il questa muro. palla. Pallone che scende con il muro. Non è riuscito Fasanaro a fare un'autocopertura. 14-19 e parlando al servizio. Su Ruggeri. Muro della Jolly con Stefano Diana. Arezzo all'indietro, una brutta alzata. Pallone che è in Bonsignore. A me è sembrata una trattenuta, però Non era perfetta. ma a me è sembrata molto accompagnata. Non era perfetta, ma comunque forse era giocabile. E c'è l'arbitro che conosciamo bene qui vicino al seggiolone che sta protestando. Fabio Remo a ricevere. Dionisio Di Pasquale con un altro dei suoi mani out ad ottenere il 15esimo punto della Jolly, a riportare a -5 la sua squadra. E sappiamo quanto ne capisce quell'arbitro lì, Gabriele. Che poi era anche là, quindi. E poi e appunto era proprio lì in direzione. Ex arbitro. Marco Pugliatti. Sempre sul libero Ruggeri che stavolta riceve benissimo Bonsignore, Murato, c'è la copertura di Arezzo. Ancora Bonsignore chiamato in causa, Murato ancora un'altra volta. Buona la copertura dell'Aci Castello, pallone che ancora una volta rimbalza sulla rete. Sì, aiutato dal nastro, i giocatori. prolunga questa traiettoria, non ci arrivano e non erano pronti i ragazzi della Jolly. È molto fortunata questa squadra. Spesso colpisce il nastro e manda in controtempo gli avversari. 15-21, Balsamo al servizio. Riceveremo Pugliatti verso Francesco Pugliatti. Diagonale, passa in mezzo a tutti i giocatori dell'Aci Castello. Non ce l'ha fatta Ruggeri a tenere in gioco il pallone. Cambio per la Jolly. Esce Fabio Remo e rientra Luciano Mille. Alziamo il Per muro. la fase d'attacco, sì, ma anche per la fase d'attacco. Dionisio Di 16-21. Pasquale al servizio. Vediamo se la forcerà Dionisio, penso di no. Rincorsa lunga per lui? No, nemmeno. Batte proprio da fondo. Brutta battuta qui. Palla che colpisce l'asta. 22esimo punto alla formazione siciliana. Servizio a G Castello con una spin out. Lasciano sfilare i giocatori della Jolly. 17-22.
Stefano Diana ad andare al servizio. Altro errore al servizio per la Jolly, 2 consecutivi. 17-23. Cambio per Aci Castello. Rientra Fricoco al servizio. Riceve non bene Luciano Mille, puntorieri a rimandare di là, e Mille come può schiaccia questo pallone. Costruzione con Balsamo all'indietro, tocca il muro della Jolly, puntorieri si deve tuffare e Francesco Pugliatti a schiacciare questo pallone. Balsamo in bagger verso Arezzo, bravo Di Pasquale a si coprire. distende, Luciano Mille, difesa di Balsamo. Free ball, vediamo come la sfrutta la Jolly, non tanto free ball comunque. Francesco Pugliatti, costruzione ancora una volta, Balsamo verso Arezzo, muro della Jolly che tocca e pallone che schizza via. Muro di Orlando, 17-24, set point. Chiama formazione Marco Pugliatti. Fricoco al servizio. Su Dionisio Di Pasquale non riceve bene, puntoriere in bagger rovesciato per Francesco Pugliatti, la recupera la formazione ospite. Balsamo verso il suo numero 13, tenta in tutti i modi Luciano Mille di recuperare questo pallone, non ci riesce. 25esimo punto quindi per l'Aci Castello, 2-1 di set, torna in vantaggio. Serve una grande carica alla Jolly per tentare di recuperare questa partita. Ci risentiamo tra pochissimo, prendiamo una breve pausa. E intanto vi ricordo di passare anche dai nostri canali social Instagram e Facebook, le nostre pagine Edicola di Pinuccio, avete anche il link in descrizione al video. Il nostro sito www.edicoladipinuccio.it. Due a 1 il punteggio al Palaponini di Cinquefrondi per l'Aci Castello.
mister Ruggeri ancora a dare indicazione ai suoi. In questo momento sta parlando con Battiato. Entrano in campo le due squadre. Squadra nuovamente in campo. Riconfermato Bonsignore nel 6 iniziale dell'Aci Castello a discapito di Pricoco. Quindi Battiato, Pasanaro, Balsamo, Arezzo, Saglimbene e libero Ruggeri. Per la Jolly sempre solito 6, riceve Puntorieri. Pugliatti costretto al bugger verso Dionisio Di Pasquale. Buona la sua schiacciata, ma tiene bene Ruggeri. E free ball di Bonsignore, di Saglimbene, pardon. Dionisio Di Pasquale che viene murato. Ed è primo punto per l'Aci Castello. Arezzo al servizio. Sempre su Puntorieri che riceve male. Slash. Bugger di Dionisio Di Pasquale. Balsamo salta e manda di là. 2-0. Aci Castello. Servizio ancora di Arezzo, come Dionisio Di Pasquale a schiacciare, poi Saglimbene out. Leggono bene i giocatori della Jolly. 1-2. Non perfette le ricezioni del libero della Jolly. Puntorieri. Peppe Orlando è pronto al servizio. Riceve Ruggeri. Balsamo lo costruisce verso posto 4. C'è per la Jolly Orlando. Bagher rovesciato di Pugliatti verso Dionisio Di Pasquale. Bagher anche di Balsamo non preciso. Dionisio Di Pasquale tocca il muro. Ancora Balsamo all'indietro per Saglimbene, tocca il muro della Jolly. Sempre Orlando a difendere per la Jolly. La schiacciata è l'angolino vincente, sì, di Francesco Pugliatti che trova il pareggio. Nella Jolly ottime le difese di Peppe Orlando, presente su ogni pallone. Orlando ha battuto Balsamo all'indietro per Saglimbene, tocca il nastro e ancora non una c'è volta dietro nessuno, ancora una volta con il nastro l'Aci Castello. 2-3.
Di nuovo in vantaggio la Il formazione settimo uomo ospite. in campo. Sì. È pronto Fasanaro al servizio, è stata chiamata a formazione da parte di Bonsignore. Fasanaro al servizio su Dionisio Di Pasquale. Primo tempo di Diana che manda, Bravo, sfrutta bravo. le mani del muro e manda out. Marco Pugliatti al servizio. Tesa, mette in difficoltà la ricezione avversaria, ma buona la 1000. schiacciata. Pugliatti in bugger rovesciato e Dionisio Di Pasquale costretto al bugger. Pallone che si Sacca. insacca dopo la schiacciata vincente di Bonsignore. E passa di nuovo in vantaggio la G Castello. Balsamo al servizio. Su 1000. Francesco Per 1000. Pugliatti, che botta di Francesco Pugliatti. Poi palla che tocca l'asta. Di nuovo parità. Sei sicuro che era Francesco Pugliatti e non 1000? Sì, era Ciccio. Quindi 1000 era in ricezione? Dionisio Di Di Pasquale al servizio. Santa Croce libero di difesa della Jolly. Flotto Oh. per lui. Ruggeri, primo tempo, ancora a segno. Battiato. Fasanaro. Battiato. Battiato. E di nuovo in vantaggio la C Castello. A punto stanno andando le due squadre. Servizio a C Castello è in. Lascia sfilare Luciano Mille. Legge malissimo questo pallone. 4-6. Servizio di Bonsignore. Sempre su Luciano Mille che stavolta gli riceve bene. Buona la combinazione, ma il pallone viene recuperato. Puntorieri per la Jolly. La schiacciata di Francesco Pugliatti, quasi senza guardare. Marco Pugliatti la alza verso Luciano Mille, tocca il muro, c'è la copertura. Pugliatti chiama in gioco l'altro Pugliatti. Altro recupero della formazione ospite. Pugliatti verso Luciano Mille, un altro recupero ancora. Doppia. Sai bene, stavolta costretto alla free ball. Vediamo come la sfrutta la Jolly all'indietro con Francesco Pugliatti. Pallone che cade a terra ed è il punto dell'Aci Castello. Mamma mia, che azione questa. 4-7, tantissimi recuperi. Pronti i riflessi di tutta la squadra a cercare di non far cadere il pallone nel proprio campo. Quindi prende un distacco di 3 punti la C Castello.